Merda, io non volevo si vedesse, vabbè. Salve a tutti, welcome, welcome, welcome. Ciao, Benvenuti, benvenuti da Shams e bentrovati, da Moonchild. Eccoci bentrovati. qua, bentrovati. E eccoci qui, come sempre vorremmo condividere le nostre idee per quanto riguarda questa nuova onda. Siamo entrati oggi nel 557, l'onda della Terra Rossa. Yeah, Quindi, yeah, yeah. questa volta siamo riusciti ad essere in diretta tutti e due nello stesso momento, quindi Che bello, guardate, è infatti, proprio, guardate che bel proprio quadretto. la terra che ci Esatto, porta giù e ci ha e dato ci questa grande unisce. concessione. Esatto, ci unisce. E come io sono Shams, vi sto parlando dalla casa di Ra a Luxor, in Egitto, dove vivo, mentre Moonchild è in quei di Berlino, esattamente praticamente Esatto, nello stesso posto. esatto, sì, Aspettiamo, stiamo... aspettiamo un attimino se arriva qualcuno Ah, e perché tu, cominciamo a tu, seguire. tesoro, vedi bene anche le persone che entrano, io non vedo niente qua. Lui è blind, abbiamo il Moonchild che è diventato blind con la terra rossa, ragazzi. Quindi, Esatto, blinded. Ho della terra rossa negli occhi. la terra rossa. Quindi siamo molto onorati questa volta di poter condividere nello stesso giorno, proprio un giorno magnetico, questa informazione. E vuoi dire qualcosa tu, Donato? Vuoi cominciare a parlare un pochino dell'onda? Va bene, se non vuoi entrare con il glyph, diciamo la firma, patto di Sì, allora Cio, no, va bene, entro con la firma, entro io con la firma, va bene. facciamo con la Devo firma, dai, aspettare vabbè. un secondo, va bene. Bene, allora oggi come al solito vi chiedo di respirare un attimino con me e io vi leggerò come sempre l'affermazione di oggi della Terra Rossa magnetica. Per me la Terra Rossa è un glifo che adoro totalmente, perché la Terra Rossa Beh, da brava è giusti. uraniana, giustamente. Essendo Quale un'uraniana aliena, sacrificio. come sapete io sono un aliens, quindi mi trovo benissimo con la Terra Rossa, anzi in questo periodo di grandi smottamenti credo che ci dovremo proprio molto connettere con questa Terra e ascoltarla e ascoltarci e veramente in questo momento, come sto dicendo sempre, ormai sono logorroica, lo so, di andare per quello che veramente credete, quindi questa terra che è molto potente per me, veramente ci porta in corrispondenza con il nostro desiderio, quello che noi veramente vogliamo. E quindi mettiamoci in contatto con questa terra, andiamo con lei e lasciamo che questa terra ci faccia vedere che cosa c'è per noi. E provate, come dico ultimamente, invece di agire, invece di agitarvi, invece di correre da tutte le parti, di fermarvi un attimo e vedere che cosa si mostra davanti a voi. E poi agite. Aspettate un attimo, vedete un attimo che cosa vi arriva, vedete un attimo che cosa vuole dirci e tenetevi in contatto con questa terra. Io abito nel deserto e la mia passeggiata preferita è sulla montagna, proprio in contatto con questa terra, camminando in mezzo a tombe e salendo al mio tempio preferito. E quando cammino lì dove non c'è assolutamente nessuno, dove c'è questo silenzio, dove c'è il sole, la montagna, queste rocce meravigliose, veramente è un momento molto potente in connessione semplicemente con me stessa e nient'altro. Quindi provate a mettervi in contatto con la terra, mettete le vostre mani sulla terra e ascoltate quel battito in corrispondenza con il vostro cuore. E lì ponete quello che volete, provate a fare questo rito per questa nuova onda che inizia oggi e che dice così, la sua affermazione è questa: io unifico per evolvere, attraendo la sincronicità, sigillo la matrice della navigazione con il tono magnetico del proposito. Sono guidato dal mio potere duplicato. Spero che
gli sia entrato questo messaggio e quindi io a questo punto vado avanti, io ho donato, come sempre, sono Uraniana Decide. Guardate oggi cosa mi hanno regalato, Sì. oggi ho ricevuto questo meraviglioso regalo, questa pietra, che è una fetta Che di bello. agata blu meravigliosa che sembra un occhio, da una persona Wow. molto importante, tra l'altro, da una imam della religione qui, e mi ha mandato questo dono, quindi sono molto felice di averlo ricevuto proprio oggi, questo Bello. Kin 157. E vediamo un pochino questa onda, questi prossimi 13 giorni, che cosa ci vogliono dire. Vediamo un attimo. Qual è il messaggio, quali sono le energie che ci accompagnano e se c'è qualcosa che ci potrà aiutare ad attraversare. Allora, i prossimi 13 giorni ci parlano proprio di andare verso, come vi ho detto prima, il nostro desiderio, qualcosa che noi vogliamo veramente, qualcosa che desideriamo e porre veramente quell'intenzione con tutta la nostra forza ed è un desiderio che noi abbiamo molto segreto, è un sogno che abbiamo molto segreto, è qualcosa che veramente è in connessione con noi, quindi è molto importante. Come sapete io l'onda la leggo con i miei meravigliosi oracoli, invece Moonchild era con il nostro Team Maya, quindi siamo sempre in connessione. E allora, i prossimi 13 giorni ci parla innanzitutto di rimanere veramente nel nostro centro, quindi di lasciare che noi siamo quel canale veramente tra il cielo e la terra e connetterci col nostro cuore, quindi lasciare che si mostri, come ho detto prima, lasciate che si mostrino le cose. Questa grande, come diceva l'affermazione, la sincronicità è molto importante in questo momento, lasciate che le cose si manifestino perché arrivano velocissime, in questo momento è proprio boom, boom, velocissime. Se siete nel vostro cuore tutto si manifesta, tutto arriva velocissimamente davanti a voi. Io è un momento in cui sta arrivando veramente di ogni e di tutto meravigliosamente, senza semplicemente stando e rimanendo in presenza assolutamente. Quindi proprio state nel vostro centro, state nel vostro cuore, non ponete la forza, non costringetevi a fare le cose, lasciatevi fluire, lasciate che le cose possano andare come devono andare. E andate per il vostro sogno, ponete, come vi ho detto prima, quell'intenzione di quello che veramente voi volete. Ponete quel sogno, quello che veramente volete ottenere, quello che veramente vi interessa, quello che è in sincronia con voi e portate ordine, c'è da portare ordine. C'è da portare ordine, bisogna rimettere un po' a posto le cose, molto importante, ordine dentro, ordine fuori, un ordine e un'armonia in tutte le cose. Ci sono alcune cose che ho fatto che non vanno bene come le abbiamo fatte. Dobbiamo rimetterci le mani, dobbiamo riportarle in armonia, dobbiamo mettere quelle belle basi giù nella terra e che siano ben solidi, a quel punto noi possiamo costruire tutto quello che vogliamo. Questo è molto molto importante, perché se faremo questo, noi saremo assolutamente, avremo a disposizione tutto quello che ci serve. Saremo come al centro della nostra grande libreria, nella nostra grande dispensa, dove possiamo prendere tutto quello che vogliamo in un secondo. Quindi questo è molto importante che voi lo facciate e saremo anche in connessione col nostro cuore, quindi ci renderemo conto che tutto va benissimo, che non c'è nulla da fare, che dobbiamo perdonarci, che non c'è più bisogno di lottare per tutto quello che tutte le colpe che ci stiamo dando, per quanto ci stiamo facendo karachiri, per quanto ci stiamo massacrando, semplicemente stiamo nell'amore. Siamo in quell'accettazione di noi stessi che è molto profonda ed è molto profonda in questi 13 giorni poter proprio andare dentro di voi ed essere assolutamente nella vostra connessione. Perché a quel punto si aprirà una grandissima strada, cioè c'è una grandissima chance che ci verrà offerta in questi 13 giorni.
Ma questa chance ci chiede qualcosa in cambio, ci chiede la fede, essere fedeli a voi stessi, proprio essere assolutamente fedeli con quello che volete voi. Avete posto l'intenzione di quel sogno? Quindi avete posto l'intenzione di quel sogno e a questo punto voi procedete e andate avanti per quel sogno, ma su quel sogno voi dovete essere fedeli, voi sapete qual è la verità per ottenere quel sogno, quindi continuate, andate avanti in quella verità, non dite voglio questa cosa e poi invece vi fermate, andate da un'altra parte, curvate a destra, a sinistra, no, qui bisogna porre quell'intenzione e andare verso quella verità diretta, diretta, senza spostarci, cioè lì. Se avete dei dubbi, vi vengono dei momenti di paura, di dubbio fermatevi, fermatevi. Non andate né a destra né a sinistra, non tornate indietro, fermatevi un attimo, sentite, aspettate un attimo, fate un grande respiro e quando siete pronti riprocedete, ma ricordatevi l'obiettivo, ricordatevi dove volete andare, perché avremo una grandissima connessione con tutti. Questo è molto importante. E proprio perché capirete qual è la strada che dovete percorrere, capirete quanto è grande il regalo che state per ottenere se siete in sintonia con la vostra verità, che a questo punto voi farete un cambio, ci sarà qualcosa che cambierete e si aprirà la vostra visione. A quel punto avrete con questo cambio tutto molto chiaro davanti a voi, sapete esattamente dove volete andare, sapete esattamente cosa volete portare e come farlo. E anche sarà qualcosa che non sarà solo per voi, ma sarà anche per molte altre persone. Sarà qualcosa che voi porterete e avrete questo progetto che sarà a disposizione di molte altre persone. Ricordatevi questa cosa. Il progetto va creato in un certo modo, la visione va veramente ampliata e non bisogna stare nelle piccole cose che succedono ogni giorno, ma bisogna continuare ad andare oltre e avere il coraggio di seguire quello che è veramente quella visione, non litigare per le piccole cose, andate oltre, lasciate perdere, state in alto, state nella vostra energia e permettetevi veramente di fare qualcosa di nuovo, di cambiare qualcosa, perché avete tutto a disposizione. Voi avete dentro di voi la conoscenza, avete dentro di voi i doni, avete dentro di voi tantissime cose, quindi andate oltre, ok? Datevi il permesso di di poter ricominciare qualcosa che è assolutamente armonico, è come se, come dico io, come il bagatto che inizia il viaggio iniziatico e va a incontrare tutti i sacerdoti. Datevi il permesso di farlo, è il momento giusto, questi 13 giorni proprio sono il momento giusto per poterlo fare e riceverete una grande chiamata, capirete che tutto quello che avete vissuto era assolutamente perfetto, non c'era niente da cambiare, non c'era niente da fare in un altro modo, semplicemente era così, quando si dice così è e così sia, era così, doveva essere così, perché sennò voi non avreste capito alcune cose. Quindi onorate il vostro passato, onorate i vostri antenati e veramente seguite quella strada, quella chiamata che vi arriva, quell'illuminazione che vi arriverà per capire dove dovete andare, quella sincronicità che vi ho detto. Quella sincronicità è molto importante perché rimanete lì, aspettate e avrete proprio l'illuminazione e direte, ecco, io devo fare questo, quella è la mia strada. A questo punto si mostra la vostra strada e voi andate. E le strade si aprono. E le strade si aprono, però dovete essere più leggeri, non siate così pesanti come siamo sempre molto pesanti. Cercate di trovare il bello in ogni momento, cercate di stare qui e ora dove siete, perché? Perché ci perdiamo, come dico io, il meglio del viaggio. Ci perdiamo il meglio del viaggio, quindi rimanete qua, rimanete e godetevi quello che c'è, e andate avanti, scegliete la vostra strada, sceglietela in leggerezza, sceglietela senza porvi dei problemi. Okay? E a quel punto voi vi renderete conto che in quella scelta che avete fatto, che è assolutamente una scelta leggera, che è assolutamente una scelta perfetta da fare, avrete cambiato tantissime opinioni, tantissime idee che avevate, che pensavate di dover fare le cose in un certo modo e vi rendete conto
che invece le state facendo è tutto un altro, perché vi siete resi conto che è più consono con voi di quello che siete adesso, di chi siete. Chiedetevi chi sono ora. Non sono più quello di prima, sono un'altra persona. Quindi io oggi decido che posso avere cambiato queste opinioni, quindi lascio andare tutte le vecchie credenze e seguo le nuove. A quel punto ho il coraggio di saltare e di andare oltre. Questa terra vi darà proprio il coraggio alla fine di questo percorso, di questi 13 giorni, di affidarvi, di propriamente di affidarvi all'universo, di affidarvi alle sincronicità, di affidare a quello che arriva. Vi renderete conto di quanto è magico, quanta magia c'è nell'aspettare, nell'osservare, nel non agire. E non agire non vuole dire arrendersi, non agire vuole dire non fare nulla, ma è semplicemente aspettare il momento giusto per fare le cose. Per come il seme per nascere ha bisogno di morire e di disfarsi per salire, le cose hanno bisogno del momento giusto, tutto avviene al momento giusto, ricordatevelo. Quindi quando voi arriverete all'ultimo giorno, voi avrete assolutamente il coraggio di affidarvi, perché avete capito questi 13 giorni che cosa si è mosso, avete capito qualcosa di voi, di chi siete oggi, di che cosa veramente volete e qual è l'input, qual è la visione da seguire, qual è veramente quella che consona con chi siete oggi. Bene, adesso chiediamo gli help, gli aiuti, come sempre, sapete che ormai sono un cult gli aiuti, non possiamo più fare onde senza aiuti. Partiamo con le mie meravigliose bambine egizie. E guardate, non a caso è l'alchimia, sono ok, la vedete. Sono i 5 elementi. Quindi qui abbiamo bisogno come di diventare dei maghi per poter mischiare insieme tutti i 5 elementi della terra e lasciare che questi si manifestino nella nostra vita. Quindi pensate che non serve soltanto una cosa, abbiamo bisogno di molte più cose, abbiamo bisogno che tutto sia unito, tutta la nostra vita, tutte le nostre esperienze, tutto quello che abbiamo dentro si unisca assolutamente alla nostra anima, col nostro corpo, si unisca tutto assolutamente al cosmo e diventi veramente un infinito uovo meraviglioso cosmico. E vediamo un po' con le carte del Sole e della Luna cosa assolutamente perfetto, direi che tutto è assolutamente come vi ho detto prima. Aspettate che fare. E la farfalla blu, cioè essere più leggeri, trovare quella leggerezza e lasciarci proprio andare, respirare e andare come siamo noi. Quindi ricordatevi l'alchimia e la leggerezza. Oddio, aspettate che posso fare. Eccolo qua. Quindi siate leggeri, perché con la leggerezza voi vi troverete a poter unire tutte le vostre parti e a essere assolutamente in connessione con il tutto, in connessione con il cosmo, in connessione con questa meravigliosa terra rossa, che sicuramente ci farà ballare molto. Ma io adoro ballare, quindi sono anche pronta a danzare con questa terra e con Urano che amo, ovviamente amo Urano, e lo sanno molte, le persone che mi conoscono lo sanno. Soprattutto quello che è qui vicino a me, lo sa molto bene. Quindi grazie di avermi ascoltato, spero che vi siano stati utili e lascio la parola al mio amato. Grazie. Grazie, grazie Shams, meraviglioso, grazie. Sì, dunque, infatti siamo giunti qui appunto in questa 13ª onda, quindi già il numero è assolutamente simbolico, magico e io infatti anche io come Cinzia adoro questo glifo perché è uno dei più affascinanti secondo me. E, oltre a essere del colore rosso che è la mia natura, quindi c'è anche proprio una nuova nascita, una nuova partenza verso appunto la carrellata
diciamo, dell'armonica dei quattro colori, quindi si riparte da zero, cioè come da zero, insomma, dopo il seme giallo, in cui abbiamo appunto avuto la possibilità di ripartorire noi stessi e comunque rinascere in una maniera più consona, nuova e comunque ehm, fortificati appunto dalla consapevolezza e da ciò che appunto ha portato in fioritura, in maturazione. E, per me personalmente è stata molto forte e assolutamente utile. E, questa onda qui invece in cui siamo adesso è particolare perché rappresenta appunto, è diciamo governata dal suo pianeta che è proprio la Terra, è il nostro pianeta, quindi c'ha di particolare che il percorso che andremo a fare qui sarà di una profonda purificazione, mi viene da dire, del femminile, perché comunque incontrando la luna rossa nel finale dobbiamo imparare appunto come dice una delle parole d'ordine della Terra Rossa, è navigare, il che significa ehm, innalzare e risvegliarci, quindi riattivare queste antenne elettricamente che ci ricongiungevano a questo antico circuito verso il pianeta Urano, che appunto è stato poi troncato con le guerre del tempo e il raggio dissonante. E tutto questo per cosa? Per ritrovare appunto questa forza, diciamo, tellurica che da dentro, dal cuore, diciamo, del pianeta dove c'è il grande cristallo, si attiva e risvegliandosi fa sì che noi come antenne riusciamo a comunicare anche in diverse maniere, insomma, senza l'utilizzo della parola, bensì con la mente e assolutamente con i segni che ci verranno mostrati dalla natura, quindi da tutto ciò che apparirà e dovremo assolutamente cercare di fare caso il più possibile in questo periodo ai segni, perché saranno molteplici. Poi volevo dirvi anche riguardo a questo glifo che diciamo i più recenti diciamo aztechi hanno rappresentato come All-in, che sarebbe poi il centro lo stesso simbolo che c'è al centro del calendario azteco. Questo All-in che significa movimento e significa anche comunque terremoto, infatti va a scuotere, non a caso con l'utilizzo dell'elettricità di Urano, va a scuotere comunque il cuore del pianeta per far sì che appunto attraverso le acque universali poi della Luna andrà a pulire per poter navigare e per poter appunto, come dire, surfare su un piano superiore che non sia la 3D, ma dalla 4D in su, dalla quarta dimensione in su, quindi la telepatia sarà molto attiva. E quindi l'ho trovato molto, molto, molto simbolico e molto metaforico questo risveglio uraniano che in qualche modo comunque già stiamo ricevendo grazie a questo transito di Urano che è proprio nel Toro e quindi sempre a che vedere con la Terra. È tutto un ritorno appunto alla Terra e ai valori e insomma Pachamama, Gaia, e sia la Terra che la Luna sono comunque tutte e due portano un'energia femminile molto, molto forte. Detto ciò, sì, appunto, entriamo oggi in questa energia ehm, e andiamo quindi ad attivare questo proposito di ritornare alla fonte, di ritornare alla madre, di ritornare a sentire e a vedere ciò che apparentemente a cui noi non facciamo caso perché comunque ci sembrano, le chiamiamo coincidenze, le chiamiamo casualità, ma non è così. Quindi oggi appunto
andiamo a notare, a iniziare a risvegliarci sotto su altri profili, su altri paesaggi. E, poi niente, domani abbiamo l'energia dello specchio, e nell'energia dello specchio abbiamo appunto la polarizzazione, quindi il confronto di un qualcosa su cui dobbiamo riflettere per far sì che ritorni in ordine. E qui appunto ovviamente serve molta chiarezza, serve affrontare ciò che deve andare comunque oltre il riflesso, come dicevo, degli apparenti, diciamo, situazioni o cose che verranno a crearsi. E qui dobbiamo assolutamente guardarci dentro, quindi, e stare sempre nel non perderci dentro questi schemi di riflesso che a volte ci sembrano un po' ripetitivi. Nel giorno 3 abbiamo appunto l'aiuto, e quale miglior aiuto della tempesta elettrica per iniziare giù a dare La mia guida di quest'anno. esatto, sì, nel tono 3, come anche appunto è il rettore di questo anno, tono di questo anno, abbiamo il servizio, abbiamo proprio un'attivazione fortissima, quindi la scossa dell'elettricità, diciamo, dei lampi che metaforicamente ci apporta la tempesta. Abbiamo questo scuotimento iniziale per catalizzare, vincolare questa autogenerazione e renderci conto che noi siamo attivatori fondamentalmente di noi stessi, e questa energia verrà portata fuori parecchio in questa giornata. Nel giorno 3 abbiamo invece il Sole, infatti, poi il Sole autoesistente, e qui abbiamo l'aiuto del fuoco universale, che viene a dare una misura, ad illuminare il percorso e, diciamo, dare vita a questa sincronicità che va sempre più prendendo piede, e interpretiamo sempre meno come una fatalità, una sfiga, una fortuna, insomma, abbiamo proprio la certezza di questa informazione, perché captiamo il messaggio, e con il sole quindi diamo calore e diamo vigore e nutrimento a questo messaggio. Nel giorno 5 poi abbiamo il dragone rosso intonante, e qui diamo proprio una spinta ancora più forte verso un potere di nascita e di cura, che ci dà la possibilità di manifestarci come stiamo, in tutti i nostri magari anche scoraggiamenti, drammi, ma siamo sicuri che abbiamo questa arma grandissima, che è appunto la possibilità di riunirci su questa terra e di curarci l'un l'altro con l'attenzione giusta, e nell'essere semplicemente quello che siamo, nella nostra più autentica essenza, quindi assolutamente fedeli e saldi a quello che siamo, e certi di irradiare quello che è la nostra missione, e quali sono gli strumenti che aiuteranno noi stessi e nutriranno tutto il collettivo comunque, per appunto inoltrarci in questa navigazione e in questa profondità. Dunque, nel giorno invece 6 abbiamo il vento, con il vento bianco ritmico abbiamo un'energia di appunto purificazione, di raffinazione, che ha a che vedere con un messaggio, con qualcosa che arriva e che cambia un po' gli schemi,
cambia un po', cambia lo scenario e quindi abbiamo la forza di riportare in organizzazione la nostra mente e riuscire così a comunicare in maniera più equa e più armonica il messaggio che ci arriva, perché comunque il vento, essendo poi parte di questa firma, diciamo, iniziale galattica, ci aiuta a pulire nel sottile, nella comunicazione e in tutto ciò che è spirituale e ci fa vedere meglio appunto quali sono questi segni importanti che sono da interpretare. Nel giorno 7 entriamo nel cuore appunto dell'onda e qui abbiamo la notte blu risonante, questo canale importante che ci connette con il tempo del sogno e ci riporta a portare giù su questa terra tutto quello che abbonda in questo tempo. Quindi in questo tempo parallelo al nostro riusciamo a vedere e a canalizzare i giusti messaggi, i simboli che ci arrivano e in questo giorno è molto importante fare attenzione molto ai sogni e a tutto quello che ci arriva attraverso anche appunto la meditazione e tutto quello in cui entreremo in sintonia e comunque anche ehm, che ci dà, insomma, ci dona ispirazione, ci dona ehm, questa connessione verso appunto ciò che è il nostro inconscio. Nel giorno 8 abbiamo poi il seme giallo galattico, infatti qui ci ricordiamo quello che abbiamo appena attraversato nell'onda scorsa e qui possiamo appunto, abbiamo la possibilità di integrare esattamente in pura innocenza e semplicità e consapevolezza ciò che siamo diventati, quello che abbiamo maturato e ora ehm, lo possiamo veramente capire e, e renderlo manifesto su questa terra e portarlo quindi a un'ottava superiore anche che ci dia il permesso di quindi comunicare in maniera più alta, quindi anche proprio telepatica. E, e tutto questo appunto riportato in assoluta armonia in questo tono. E nel giorno 8 abbiamo il serpente solare, e qui la forza proprio dell'istinto primario, la forza vitale che comunque ehm, porta verso questa grandissima iniziazione e realizzazione sul piano terreno, ma allo stesso tempo alto riusciamo a incanalare il messaggio e farlo appunto scorrere attraverso i chakra, attraverso la nostra Kundalini, risvegliando ciò che è la nostra anche sessualità e comunque manifestazione ehm, del mistico, di tutto ciò che è iniziazione, e qui lo portiamo veramente con il polso, con l'intenzione eh, verso sempre di più questa maniera di comunicare che è diversa, che va al di là di ciò che è il verbo. E poi abbiamo il tono 10 che è la lacciatore dei mondi, bianco, planetario, e qui abbiamo sempre appunto ehm,
anche qui un'opportunità di spingerci oltre e di rendere qui proprio manifesta ehm, nel disegno, diciamo, preciso a come noi l'abbiamo visto e l'abbiamo capito, e ora possiamo appunto spingerci oltre e abbiamo l'opportunità di pareggiare e ehm, di portarci al di là ehm, di, della vita di come la conosciamo, diciamo, di come l'abbiamo conosciuta. E quindi attraverso il potere della morte possiamo spingerci oltre, oltre appunto la terza dimensione e riuscire a eh, costruire questo ponte che ci fa appunto, ci rende più facile questo percorso, questa navigazione. Nel giorno 11 abbiamo diciamo, la seconda grande sfida, che è appunto l'opposto, eh, ed è la mano, l'opposto della terra, che fortifica ma allo stesso tempo crea una dissonanza. E qui abbiamo però il canale, secondo me, io lo vedo, lo sento molto come ehm, un'unione fra il maschile e il femminile, quindi cioè la mano è tutto ciò che è sulla superficie, diciamo, sempre del pianeta, quindi ha a che vedere con il perfezionamento, comunque il plasmare la materia, portare la guarigione dove c'è bisogno di portarla e l'informazione. E invece la terra, essendo più il femminile, si va dentro, si scava e quindi si navigano acque emozionali e quindi qui c'è proprio l'apertura della, come dire, pace, dell'armonia fra queste due energie e il canale, quindi diciamo il portale qui è aperto nello spettrale. Poi abbiamo il cristallo insieme, scusate, la stella gialla cristallo, meravigliosa, ci aiuterà a consacrare in unanimità e qui sappiamo che appunto siamo sempre più uniti attraverso questi canali, queste onde sottili, trasparenti che ci danno la possibilità di comunicare anche semplicemente guardandoci e andando sotto, quindi la superficie, come dicevo, di questa dura terra, riusciamo a vedere ehm, tutto ciò che di bello c'è e tutto ciò che di creativo possiamo portare in universalizzazione e quindi anche proprio nella creazione di noi stessi come nuove luci, nuove emanazioni di nuove frequenze sempre più unite su questo pianeta. Dopodiché appunto raggiungiamo infatti qui il finale che è la luna cosmica rossa e qui riusciamo appunto a veramente vedere in trasparenza e capire che quel lato femminile sacro che noi umani abbiamo oramai dato come dire, abbiamo completamente dimenticato, cioè per noi camminare sulla terra, vedere gli edifici, vedere situazioni, persone, è tutto. In realtà sotto abbiamo capito che si cela una sensibilità, una forza vitale che va preservata, va curata e che va appunto a toccare la nostra sensibilità, il nostro emozionale molto profondo e con questo rientriamo finalmente appunto nella presenza totale di umani sul pianeta, su questa terra che
ha ripristinato questo circuito antico con questo appunto pianeta gemello che ci dava la possibilità di unirci e di captare i messaggi e di comunicare oltre la terza dimensione, quindi nel- nella telepatia, nel sogno, nell'inconscio e tutto ciò che ci riunisce su questo pianeta. Perfetto. Ovviamente la cura e, diciamo l'attenzione a tutto ciò che è natura in questo momento è assolutamente importante, quindi io vi auguro ehm, questo risveglio forte, perché comunque saranno scosse particolari. Questo terremoto, come chiamavano gli Aztechi, andrà a appunto stimolare parecchio e a scuoterci, ma è assolutamente tutto a fine di appunto risveglio, un risveglio che va oltre la materia. Bene, nel finale adesso ovviamente vi volevo leggere la descrizione del poema del glifo, dell'archetipo della Terra Rossa, che è appunto il navigatore, e qui appunto cita: io sono il navigatore, codificato dalla Terra Rossa. Il 17 è il mio numero. Le mie insegne sono i sigilli armonici della mente planetaria e della mente stellare che ritornano alla fonte. Io sono l'indivisibilità di ogni tempo e ogni coscienza. Io detengo le mappe di origine celeste e seguo i segni della sincronicità. In nome dell'evoluzione cosmica, mia corona è il portale interdimensionale della totalità della vita galattica. I codici del 13 e del 7 sono sopra e sotto. Nel centro c'è il 441 e su ciascun lato l'11 e il 27, chiavi del potere sincronico del 7. Le lenti sincroniche mi permettono di vedere ogni cosa radialmente. Io sono l'evoluzione in movimento. Io sono l'esperto viaggiatore stellare, guidato dalle frequenze telepatiche che mantengono in ordine le stelle e i sistemi planetari. La bussola galattica è il mio portale, è il mio volante, chiavi per la conoscenza della navigazione galattica, in cui i segni sono le direzioni, i cui segni sono le direzioni, che ogni viaggiatore del tempo deve conoscere. Conoscere me è conoscere il linguaggio delle stelle. Perfetto. Quindi riattiviamo questa terra tempo-spazio 2013 e mi raccomando rimaniamo uniti e buon percorso a tutti quanti, grazie per l'attenzione, a chi ci sarà nella visione della registrazione. E, Grazie mille a tutti, grazie di saluto averci Cinzia. ascoltato, speriamo Ciao. di esservi stati utili e avervi dato, come dico sempre io, qualche tips per attraversare questi 13 giorni. E grazie Mhm. Donato per la tua visione, e grazie a tutti, buona Grazie a serata te, tesoro. e buon weekend. Grazie. E buoni Buon 13 giorni, ci scuotimento. vediamo alla prossima, vi amiamo Infatti, sempre. rimanete ancorati Baci. e attivate le Grazie, vostre grazie. menti. Ciao. Un bacio. Ciao a tutti, ciao.